Ha militato per tre stagioni nello Spezia e per cinque nel Genoa. Con la nazionale italiana di calcio ha conquistato la medaglia d'oro ai giochi olimpici di Berlino. Del 1936, è l'unico calciatore italiano ad essere stato convocato in nazionale durante la militanza in un club di serie C. Nel 1940 sposò l'attrice Lilia Silvi. All'epoca considerata la Shirley Temple italiana. Con lei rimarrà 67 anni. Tutta la vita, ebbero tre figli due femmine e un maschio e quattro nipoti. Scarabello partecipò anche a cinque film da lei interpretati tra il 1941 e il 1944 come attore e assistente regista, con lo pseudonimo di Sergio Landi. È stato anche un partigiano combattente di montagne insieme alla moglie. L'attrice Lilia Silvi, nel dopoguerra intraprese con scarsa fortuna la carriera di allenatore. Ancora nello Spezia, di cui fu anche direttore tecnico nelle annate 1957, 1959 e 1964-1969. È deceduto a Nettuno all'età di 91 anni.